Grazie a tutti Eh ragazzi che non abbiamo ancora fatto nulla Dobbiamo andare Scusa che scarpe c'ho io Che scarpe c'ho io La scarpa Pensa che mi ero scordato le scarpe orta E sono tornato a casa Grande presidente Grazie a voi presidente Forza bene Presidente C'è solo un presidente Un presidente Grazie a voi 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 Ciao ragazzi